fra strada, pista e ciclocross ho vinto 233 gare. 5 volte campione del mondo e 12 volte campione nazionale. Renato Longo compie 85 anni e nel giorno del suo compleanno ricorda gli aneddoti di una vita e l'amore profondo per il ciclocross. Anch'io ho fatto delle corse su strada, ho fatto delle corse su pista, ho vinto un campionato italiano nel 58, il mio primo titolo italiano l'ho vinto su pista dietro motori. Fatica, dedizione e coraggio. Longo, nato nel 1937 a San Lorenzo, una frazione di Vittorio Veneto, si è avvicinato al ciclismo nel 1955, comprandosi la sua prima bici usata quando lavorava a Milano come panettiere. Una vita spesa con amore per il ciclocross che gli ha permesso di conoscere e competere con i nomi più forti e i grandi del ciclismo, oltre ad aver ricevuto la medaglia d'oro al valore atletico da Aldo Moro. Il ciclocross richiede un grande impegno. Noi non avevamo assistenza da parte della società, si viaggiava sempre quasi sempre in quell'epoca da soli, si riusciva a andare alle corse in macchina a volte. Pensi che una volta in 8 giorni abbiamo fatto 5 corse. Anche se ormai Longo ha smesso l'attività, i ricordi di una vita da corridore rimangono impressi perché in realtà il campione non ha mai smesso di pedalare. Si è incominciato la nuova vita.